La prima volta che vidi il quadro Il Colosso di Francisco Goya rimasi estremamente colpito. Io all'epoca dipingevo delle figure maschili possenti che chiamavo giganti e quindi quest'opera non poteva che lasciarmi di stucco. Devo dire che ancora oggi ne sono molto colpito, ma all'epoca devo dire che di questo quadro non capii per nulla il significato, mi rimase davvero oscuro per molto tempo. Nel dipinto vediamo un intero popolo che sembra fuggire da un pericolo imminente. Non è facile capire e dire se il pericolo sia costituito dalla figura del gigante o se per caso il gigante potrebbe esserne la cura. Infatti vediamo una possente figura che occupa lo sfondo avvolto dalle brume. Potrebbe essere da un lato un emblema del potere assolutista, ma molti lo hanno anche interpretato come una metafora della guerra contro i francesi. Ma perché non seguire invece delle interessanti suggestioni forniteci da un antico poema, il cui titolo è Profezia del Perineo, di un certo Arriasa, del 1808. Lì viene descritta l'apparizione di un gigante come nume tutelare della Spagna. Ecco, forse è questa la vera chiave interpretativa, la chiave interpretativa più autentica di questa straordinaria opera di Francisco Goya. Il quadro potrebbe rappresentare non un potere che schiaccia il popolo, bensì il potere di un popolo, il potere di una popolazione che da massa informe, da popolino, diventa popolo attraverso un'opera di autocoscienza, diventa motore di una nazione, un popolo che diventa cosciente, che è nella storia ma che soprattutto fa la storia.